Lentamente muore chi diventa schiavo delle abitudini, ripetendo ogni giorno gli stessi percorsi. Lentamente muore chi non rischia la certezza per l'incertezza per inseguire un sogno. Chi non viaggia, chi non legge, chi non ascolta musica, chi non trova grazie in se stesso. Muore lentamente chi non si lascia aiutare, chi passa i giorni a lamentarsi della propria sfortuna o della pioggia incessante.